Ti amo. Salve, io sono Thesaurus e benvenuti in questo nuovo Thesaurus Play. L'argomento di oggi? Parleremo di un gioco, anzi di due giochi strettamente correlati, perché molto simili sostanzialmente. Il primo è Jurassic World Alive, appena uscito, e il secondo invece è ormai un veterano dei giochi per mobile, ed è Pokémon Go, perché sì, stiamo parlando di due giochi per smartphone. Vedremo insieme le differenze tra questi due titoli, i punti in comune, che sono abbastanza, e soprattutto quale vale la pena avere sul proprio cellulare, soprattutto nel caso magari non si abbia troppa memoria disponibile, non lo so, o anche troppo tempo, di fatto. Vediamolo insieme. Il concept di base è praticamente il medesimo. Va in giro come un demente con lo smartphone cercando di catturare roba che vedi solamente tu. Visita i punti di interesse, fai così sullo schermo, prendi la roba che ti danno, oggetti, bonus, e con quelli catturi altri animali o Pokémon, indi per cui dovreste scegliere uno o l'altro a seconda delle vostre preferenze, cioè se vi interessano di più i dinosauri o gli animali preistorici, perché non ci sono solo dinosauri, prenderai Jurassic World Alive. Se invece dei dinosauri te ne frega poco e magari sei legato al franchise dei Pokémon o comunque vorresti, dargli un'occhiata, prendi Pokémon Go. La mappa di Pokémon Go allo stato attuale si presenta molto più ricca di quella di Jurassic World Alive, ma ciò è comprensibile. Jurassic World Alive è uscito tipo una settimana e mezzo fa, 2 settimane fa, mentre Pokémon Go è in giro dal 2016, cioè praticamente sono quasi 2 anni. Ora, questo non sarebbe neanche tanto un problema, perché con aggiornamenti futuri Jurassic World Alive potrebbe raggiungere il numero di punti di interesse presenti in Pokémon Go, che in Pokémon Go poi si chiamano Pokéstop, tra l'altro. Il problema è che comunque sia la mappa di Jurassic World Alive si presenta comunque, oltre che spoglia, anche di più difficile comprensione rispetto a quella di Pokémon Go. Perché? Appunto, mancando molti punti di interesse è già un po' più difficile orientarsi. Inoltre in Pokémon Go ciascun punto di interesse, sia esso un Pokéstop o una palestra, presenta una miniatura che poi si può ingrandire con la foto del luogo, quindi del monumento o della struttura, e oltre a questo anche delle basilari informazioni. Tutto ciò rende la mappa di Pokémon Go estremamente più comprensibile agli occhi magari anche di un non esperto dei dintorni. E sebbene il sistema di tracking della mappa di Pokémon Go, cioè il sistema che ti localizza e ti fa vedere dove stai andando, sia, a mio dire, per esperienza personale, un po' più fallace rispetto a quello di Jurassic World Alive, rende comunque più chiari gli spostamenti all'interno della mappa stessa, mentre in Jurassic World Alive, mancando di indicazioni, il tutto è lasciato all'esperienza del giocatore, che deve sapere dove si trova. Quindi un punto per Pokémon Go questo. La meccanica di cattura delle creature in Jurassic World Alive e Pokémon Go differisce un bel po', e devo dire la verità, è molto più divertente quella del primo. Già, perché in Jurassic World Alive dovremmo sparare tramite un drone dei dardi che ci permetteranno di collezionare il DNA a un dinosauro che vedremo muoversi sullo schermo. Molto più divertente del semplice ping, tiri la Pokéball e a giro, wow! E sì che Pokémon Go adesso ha implementato anche le bacche che consentono, di magari guadagnare più caramelle che servono per evolvere i Pokémon, oppure di rendere la cattura più facile. Però di fatto la cattura in Pokémon Go è
abbastanza frustrante, cioè vai lì, tiri e speri che sia entrato. Mentre in Jurassic World Alive sei tu che devi prendere, sparare. C'è anche una sorta di balistica primitiva, ovviamente non tiene conto di condizioni atmosferiche o altro, semplicemente devi prevedere un pochino dove andrà a finire il dardo che hai tirato. Ecco, a seconda di quanto hai saputo centrare il bersaglio, di quanti dardi sei riuscito a sparare, collezioni un determinato numero di DNA. Questo DNA ti serve per clonare il dinosauro in laboratorio. Mentre in Pokémon Go, quando catturi un Pokémon, tu hai preso un Pokémon, non lo so, una parte di esso, hai preso proprio un Pokémon che ha le sue caratteristiche e delle sue peculiarità. Può essere per esempio shiny o avere delle statistiche più o meno alte. Per quanto riguarda la cattura in sé, però, credo che il punto vada a Jurassic World Alive, perché è estremamente più divertente della abbastanza frustrante alle volte cattura in Pokémon Go. Sulla personalizzazione delle creature vince a mani basse Pokémon Go. Infatti, come abbiamo visto, noi in Jurassic World Alive non cattureremo delle creature, ma prenderemo il DNA per poi clonarle in laboratorio e potremo avere un solo esemplare di ogni specie, che sì, potremo portare avanti facendolo aumentare di livello con altro DNA. Potremo anche fondere due specie diverse per ottenere gli ibridi, però alla fin fine appunto hai un solo ibrido, un solo dinosauro, un solo rettile preistorico, un solo coccodrillo per ogni specie, finisce lì. E andate tranquilli, non è come in Jurassic World The Game dove dovevi sacrificare due creature per ottenerne una. No, qui spenderai il DNA delle creature, non le creature in sé. Invece in Pokémon Go catturare un Pokémon ti permette di farlo salire di livello, personalizzarlo, cambiargli il nome, abbandonarlo brutalmente qualora si scoprisse che non ha delle buone statistiche. E niente da dire, Pokémon Go qui vince a mani basse. Variabilità delle creature, ecco, anche qui Pokémon Go ha la meglio, con un ma. Pokémon Go è uscito da quasi 2 anni, che è tantissimo, soprattutto per un gioco per mobile, e quindi è normale che ci abbia molte più creature, però ho detto che all'uscita presentava sulle 140, 130 creature, perché sono 151 la prima generazione, ma Mew è stato aggiunto di recente, Mewtwo è stato aggiunto a settembre dello scorso anno, gli uccelli leggendari, battuto uccelli, sono stati aggiunti successivamente, quindi alla fin fine se in Pokémon Go c'erano meno di 150 creature e in Jurassic World Alive ce ne sono 100, potreste pensare che comunque la variabilità all'uscita di questi due giochi, non al momento, perché al momento Pokémon Go con 386 mi pare Pokémon gli è superiore, Jurassic World Alive più o meno se la batte con il Pokémon Go appena uscito. Però non è così, infatti in Jurassic World Alive, allora, sì, ci sono 100 creature, ma alcune di esse sono semplicemente dei recolor esteticamente parlando. Per quanto riguarda le abilità di battaglia, no, sono differenti, però alla fin fine sono dei recolor esteticamente. Inoltre, lo stesso tipo di creature presenta lo stesso tipo di versi. Per esempio, a me ha fatto venire i brividi sentire l'allosauro con i versi del tirannosauro, semplicemente perché sono tutti e due grossi carnivori, oppure i raptor che hanno tutti lo stesso verso. Per quanto riguarda la variabilità, quindi Jurassic World deve chinare la testa davanti a Pokémon Go. Come riassumere il sistema di combattimento di Pokémon Go? Ecco qua. Pigia, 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 pigia. Oh, schiva. Pigia, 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 pigia. Mossa finale. Pigia, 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 pigia. È divertente. No, non lo è. Non è divertente. Cioè,
alla lunga soprattutto è frustrante, è noioso, perché effettivamente il combattimento in Pokémon Go si riassume nel premi velocemente per effettuare la mossa normale, la mossa semplice, poi tieni premuto quando è caricato la mossa caricata, la usi, se vuoi puoi anche schivare muovendo il dito da un lato all'altro dello schermo, e sì che ci sono i diversi tipi di Pokémon, abbinati a diversi tipi di mosse, però alla fine la profondità del combattimento e il divertimento del combattimento è quello, voglio dire. Per quanto riguarda JW Alive invece, curiosamente il sistema di combattimento ricorda molto di più quello di un gioco Pokémon tradizionale di quello di Pokémon Go. Infatti, personalmente almeno, ha un tediosissimo meccanismo come può essere quello di Pokémon Go, preferisco di gran lunga quello a turni attuato da Jurassic World Alive, che bene o male scopiazza quello dei giochi Pokémon normali. La velocità sarà decisa poi, oltre che dalla statistica velocità ovviamente, da eventuali bonus o malus applicati alla creatura, o si agirà comunque per primi se la mossa che abbiamo scelto ha priorità rispetto alle altre. Inoltre si potranno avere dei malus o dei bonus. In aggiunta ci saranno alcune creature che avranno delle abilità speciali, come per esempio immunità, che consente di non ricevere effetti negativi dalle altre creature, oppure contrattacca, che consente di infliggere del danno ogni qualvolta che se ne riceve. Molto utile in certi casi. Niente di trascendentale rispetto ai giochi Pokémon ovviamente tradizionali, ma 10 spanne sopra al sistema di combattimento di Pokémon Go, non c'è niente da dire. E sì che il sistema è copiato, e sì che il sistema è sempre quello, è simile anche tra l'altro a quello di Jurassic World The Game, sempre della Ludia, però è più bello, è più divertente, non c'è che dire. Per quanto riguarda il PvP, la questione è piuttosto semplice. Jurassic World Alive ce l'ha, Pokémon Go no, finisce lì. Certo, Jurassic World Alive non ha una funzione cooperativa come può essere quella di Pokémon Go, nel quale ci sono i raid, eventi a cui devono partecipare più persone per prendere un Pokémon, ma questo non sempre è un punto a favore di Pokémon Go. Infatti se ti ritrovi in un luogo, in una città dove non conosci nessuno e non c'è nessuno lì che puoi contattare, che puoi vedere che se stia giocando o meno, molto spesso ti vedi costretto a rinunciare ai raid e quindi a perdere l'occasione, come a me è successo in questo periodo, di catturare dei Pokémon leggendari come per esempio Latios o questa cosa non è che sia proprio positiva. In Jurassic World Alive inoltre esiste una classifica e a seconda di quanto sei in alto nella classifica e di quanti punti hai accumulato ci sono anche diverse arene che non sono solo uno scenario ai combattimenti, ma offrono ricompense diverse a seconda del grado delle stesse. Un'arena di livello 5 ti darà ricompense più importanti di un'arena di livello 2 per esempio, che è una bella cosa, mette competizione tra i giocatori, mentre non esiste niente del genere in Pokémon Go. Allora, c'è Chris Pratt, cioè in Jurassic World Alive intendo, in Pokémon Go c'è il professor Willow. Ma chi sei, professor Willow? Quando c'è Chris Pratt tu cosa vuoi di più? E lo so che per molti di voi questo non sarà un vero e proprio punto a favore del gioco, ma per tutte le persone belle e di animo nobile invece che esistono lì fuori, sappiate che in questo gioco c'è Chris Pratt. E anche la donna lì, ma Chris Pratt, bell'uomo. Per quanto riguarda le prestazioni, è presto detto. Non ci sono sostanziali differenze tra uno e l'altro gioco. Entrambi richiedono Android 4.4 per funzionare, consumano più o meno allo stesso modo la batteria, forse Pokémon Go ne consuma un po' di più effettivamente, però allo stesso momento Pokémon Go è meno pesante
per molti dispositivi rispetto a Jurassic World Alive. Il tutto dipende da caso a caso, quindi. Per quanto riguarda gli aggiornamenti, entrambi i giochi si vogliono mostrare come giochi vivi che hanno qualcosa da dare al giocatore. Infatti Jurassic World Alive neanche è uscito e già c'è qualche evento, tipo quello del catturare le diverse creature in giro nei parchi, o Pokémon Go che quasi ogni settimana propone un evento differente. Talvolta questi due eventi si possono anche sovrapporre l'un l'altro. Quindi da questo punto di vista entrambi i giochi vengono ancora mantenuti abbastanza attivi. E ci mancherebbe altro per Jurassic World Alive, che è uscito tipo una settimana fa. Per quanto riguarda il cheating poi, entrambi i giochi comunque soffrono di questo problema. E se in Jurassic World Alive inficia un bel po', perché nella classifica ti trovi persone che magari sono arrivate a quel punto e hanno quella roba, quei dinosauri, perché hanno cheatato, in Pokémon Go invece la questione è differente, perché non danneggia te direttamente come giocatore, ma anche sì, cioè se tu devi andare a prendere una palestra, ok? Che sta a 1 chilometro da casa tua, no? Quindi è vicino, tu vai lì, prendi la palestra, vai. Mentre torni a casa magari te la prendono, ma te la prende un flyer, ossia una persona che da casa sua, volando, va lì e se la prende. Ora, a te questa cosa dà fastidio, perché tu ci sei andato lì con i tuoi piedini mentre questo volando, ma ancora ci puoi passare. Però se incominci a vedere che gli altri hanno roba che tu non puoi avere, cheatando, allora la tentazione di cheatare anche tu ti viene. Il fattore pay to win è presente in entrambi i giochi, ma in due diverse maniere. La Niantic te lo manda in modo più subdolo, cioè tu arrivi che sei quasi costretto, ma nessuno te lo dice mai apertamente. Mentre Ludia, in Jurassic World, è molto meno subdola. Ti spamma, bam, un abbonamento mensile di 9,99 € per avere le stesse funzioni ma migliorate, e 9,99 € ci paghi un altro po' Netflix. Ludia, cosa mi stai dicendo? Come... Voglio vedere la faccia delle persone che hanno speso 9,99 € per l'abbonamento di Jurassic World Alive. Sicuramente è una faccia di... Inoltre ci si presentano ogni tanto delle offerte speciali, o ehi, vuoi guadagnare qualche soldino cash di quelli proprio verdi che stanno lì ai lati dello schermo, che sono proprio il sinonimo del spendere denaro? Allora gioca questo gioco per 2 settimane e vedi se riesci alla fine a racimolare il premio. Io sono 1 settimana e mezzo che sto giocando a un gioco veramente fastidioso per cercare di racimolare non mi ricordo quanto per Jurassic World Evolution, e questo mi rende una persona molto triste e vacuo, oltre che di me, perché mio Dio, c'ho questo coso che non sopporto sul mio cellulare solamente per ottenere roba in un altro gioco. È veramente triste. Quindi il fattore c'è in entrambi, cioè con la Niantic è più subdolo, però poi alla fine ti troverai al punto in cui non riesci a farmare abbastanza poche monete, scusatemi, per comprarti la roba che vuoi. Con la Niantic semplicemente è un gioco di logoramento, mentre la Ludia non gliene frega un cavolo di mostrarsi come un gioco in cui devi spendere i dindini. Quindi però in entrambi i giochi puoi comunque procedere tranquillamente e avere tutto senza spendere. Per ora, poi vedremo. Con questo potrei concludere qui. Ci sarebbero altre cose da dire, tipo la modalità in realtà aumentata, ma c'è in tutti e due, non serve praticamente a niente, e niente, finisce lì. Oppure che Pokémon Go ha una funzione meteo, per cui a seconda del meteo cambia il numero di Pokémon e anche il tipo dei Pokémon, cosa che ancora non c'è in Jurassic World Alive, però sono sicuro che verrà implementata abbastanza presto, una cosa simile. Non vi dico niente circa i futuri video perché non sono sicuro
di quando uscirà nuova roba, perché è tutto un po' incasinato in questo periodo, quindi niente, non vi faccio promesse che non potrò mantenere e vi dico solamente ci si vede alla prossima. Ma voi mi state pigliando per il culo!